Buongiorno, le principali notizie. La frana di Niscemi, caduta la croce simbolo di speranza di un'intera comunità, un segno che si spezza mentre continuano le operazioni di recupero nelle case evacuate, sotto la costante minaccia di nuovi cedimenti. A Palermo un vero e proprio raid punitivo contro un commerciante. In 11, tutti giovanissimi tra i 10 e gli 11 anni, prendono a calci e pugni l'uomo mentre stava passeggiando con la moglie nella zona del tribunale. Spari al villaggio Dusmet di Catania, gambizzato un pregiudicato, dietro ci sarebbe un regolamento di conti. Ad Agrigento rabbia e protesta a Canicattì per l'emergenza idrica, residenti e titolari delle autobotti davanti al municipio per denunciare la mancanza d'acqua e i disagi che vanno avanti da giorni. A Catania nel 1928 un giovane devoto di Sant'Agata realizzò un busto e una varetta, ma dell'opera si erano perse le tracce. Il giallo ci porta oggi nel quartiere Cibali. Un ospedale senza lacrime dove a farsi curare sono orsacchiotti e bambole. L'ospedale dei pupazzi, un progetto internazionale condiviso dalla scuola San Domenico Savio a Catania, aiuta i più piccoli a superare la paura del camice bianco. Calcio, il Catania oggi affronta il Cerignola al Massimino. Toscano dice affrontiamo una squadra in salute. I rosanero, sempre oggi in trasferta a Marassi contro la Sampdoria. Buongiorno, benvenute e benvenuti. Apriamo questa edizione del mattino del nostro telegiornale andando sulla circonvallazione di Catania, perché da ore ci sono automobilisti, come vedete, in fila per un traffico, una lunghe code che si registrano. Proprio qui siamo sul tratto del viale Odorico da Pordenone e abbiamo sentito i vigili urbani che parlano di dei lavori all'altezza del Tondo Gioieni davanti proprio alla fontana, lavori appunto che sono in corso e che causerebbero questi ritardi. Dicevamo disagi per gli automobilisti e quindi ora poi nelle prossime edizioni del nostro giornale vi daremo maggiori particolari appunto sulla situazione per sapere anche come sta andando la viabilità. Intanto andiamo avanti con il nostro telegiornale che ci porta a Niscemi, dove la pioggia di ieri ha fatto crollare un altro tratto del costone. A cadere nel vuoto è stata anche la croce che in queste settimane era diventata il simbolo della speranza e della resistenza di un'intera comunità. Un segno che si spezza mentre continuano le operazioni di recupero nelle case evacuate sotto la costante minaccia di nuovi cedimenti. Sentiamo Gir Italia. La pioggia battente e poi il boato, un altro pezzo di costone che viene giù e con esso un frammento profondo dell'anima di Niscemi. La croce, in bilico sul fronte della frana nel quartiere Sante Croci, è crollata. Il terreno su cui poggiava è venuto giù. Era diventata in pochi giorni un simbolo potente, fotografia rilanciata sui social, ripresa da televisioni e giornali, un segno di speranza collocato nel ricordo della chiesa distrutta dalla frana del 97. Ora anche quella croce non c'è più. A pochi metri dal baratro la croce era ricavata in una grossa pietra poggiata su un piedistallo di marmo. Il crollo è avvenuto qualche ora dopo l'avvio delle prime operazioni di recupero nella zona compresa tra i 30 e i 50 metri dal fronte della frana. Accessi contingentati, piccoli gruppi, percorsi obbligati e tempi strettissimi sotto l'attento controllo dei vigili del fuoco. I residenti evacuati hanno così potuto recuperare qualche oggetto personale. La trasferta di fotografie di mio figlio, io signore. E questo del quale profumo. Indubbiamente le cose che ci serviranno per il prossimo futuro, da qui a 15 giorni a un mese, adesso non so quantificarle, e quelle pergamene delle lauree dei miei figli, che sono costate tanti sacrifici a loro e sono costate tanti sacrifici ai genitori. Foto, le videocassette, tutto quello che è stato il mio passato. Le altre cose, l'abbigliamento, penso che mi sento meno legato a queste cose, ecco, al quotidiano. Quelli sono i ricordi. Il più importante è la foto di mia mamma che è morta a dicembre scorso. Non ho niente, ma una maglietta magari da tenermi, da stringermi. E la vorrei con me, ma meno male che non ha visto tutto, perché una seconda volta non l'avrebbe sopportato. Le operazioni sono state monitorate costantemente dalle squadre USAR dei Vigili del Fuoco, specializzate in interventi in ambienti instabili e ad alto rischio, ma dopo gli ultimi crolli oggi si valuterà se proseguire con i recuperi. Intanto alle 12 è atteso a Niscemi il capo della Protezione Civile Nazionale Fabio Ciciliano per un nuovo sopralluogo sul fronte della frana. Un vero raid punitivo a Palermo contro un commerciante. In 11, tutti giovanissimi tra i 10 e gli 11 anni, lo hanno preso a calci e pugni mentre passeggiava con la moglie nella zona del tribunale. Marco Gullà.
Pugni, calci, un'aggressione violenta. Siamo sempre a Palermo, nei pressi del tribunale. Un commerciante palermitano ieri pomeriggio è stato aggredito da 11 ragazzini tra i 10 e i 9 anni. Lo hanno colpito all'addome con calci, pugni in modo violento, lasciandolo a terra. Luciano Ien, titolare del Museo dei Vecchi Ricordi, stava passeggiando con la moglie quando è stato aggredito senza motivo. Non è la prima volta che questa banda agisce in quella zona. Salgono sulle auto, rompono e danneggiano le auto, sottolinea il commerciante. Tanto sanno che restano impuniti. Un weekend nero per Palermo. Sabato, intorno alle 3 di notte, alcuni giovani volevano entrare nella discoteca Zaia e sarebbero stati bloccati dai buttafuori. È nata un'animata discussione, una lite. L'allarme della Confesercenti: ci ricattano, vogliono entrare gratuitamente o se no creano danni e disagi. Gruppi di ragazzi che il fine settimana pretendono di entrare dentro le nostre attività, dentro le nostre imprese gratuitamente, oppure di poter consumare gratuitamente. Se ciò non gli viene consentito, scatenano disordini, risse, sapendo che ai sensi dell'articolo 100 del TURPS, una norma del 1931, il questore può disporre una chiusura preventiva di quei locali. Questo è diventato per loro un'arma di ricatto importante che, oserei dire, è quasi un pizzo ormai istituzionalizzato e per noi non è più tollerabile. Si torna a sparare a Catania, vittima un 47enne gambizzato al villaggio Dusmet. Dietro l'agguato ci sarebbe un regolamento di conti. Tonino De Mana. Un possibile regolamento di conti maturato negli ambienti della criminalità catanese. È questa l'ipotesi investigativa più accreditata sulla sparatoria avvenuta ieri sera al villaggio Dusmet, bersaglio di ignoti malfattori, con molta probabilità un avvertimento, un 47enne noto alle forze dell'ordine con precedenti penali per rapina. L'uomo è stato colpito all'altezza della coscia sinistra con il proiettile che ha attraversato l'arto uscendo dalla parte opposta. Immediatamente soccorso da un conoscente, è stato trasportato in auto al vicino pronto soccorso dell'ospedale Cannizzaro, dove si trova ricoverato nel reparto di chirurgia plastica. Le sue condizioni non destano particolari preoccupazioni. Sul posto sono arrivati gli agenti della squadra mobile di Catania che hanno sentito numerose persone e qualche familiare nel tentativo di risalire al movente legato presumibilmente a contrasti nell'ambito della criminalità locale. Nelle ultime ore una persona sarebbe sotto torchio negli uffici della questura. I carabinieri di Taormina hanno arrestato un 29enne di origini marocchine per maltrattamenti in famiglia e tentato femminicidio. Da anni l'uomo vessava la moglie e al culmine dell'ennesima lite l'aveva spinta facendola cadere dal balcone della loro abitazione, causandole gravi lesioni. Adesso la rabbia e la protesta a Canicattì, siamo nell'Agrigentino per l'emergenza idrica, residenti e titolari delle autobotti davanti al municipio per denunciare la mancanza d'acqua e i disagi che vanno avanti da giorni. Davide Sardo. Siamo diventati il terzo mondo, siamo una settimana senza acqua nei rubinetti, non possiamo andare in bagno, stanno chiudendo panifici, attività e ci sono case di riposo con anziani, con caghe, senza acqua. La pazienza è finita, la rabbia monta a Canicattì dove l'emergenza idrica continua a pesare sulla vita quotidiana dei cittadini. Ecco la protesta davanti al municipio. In piazza residenti e operatori del settore per chiedere risposte immediate sotto l'attento controllo delle forze dell'ordine. Da giorni interi quartieri sono senza acqua, con gravi disagi per famiglie e attività commerciali. Una situazione che ha spinto molti cittadini a scendere in strada per far sentire la propria voce. È lei che ci costringe a fare dei contratti che nemmeno loro possono sostenere, perché sono falluti. Hanno 24,5 milioni di debito, 1,2 milioni di debito. L'ultima bolletta non saltata, io voglio cercando di fare cassa con 9 anni. Alla protesta hanno aderito anche gli autobottisti che denunciano la difficoltà di garantire il servizio a causa della carenza dei punti di approvvigionamento con attese sempre più lunghe. Abbiamo visto che AICA ha scritto a Sigilacque per avere un incremento dell'acqua e Sigilacque gli ha risposto picche perché già avanzano 25 milioni di euro. Dice prima che vediamo più acqua vogliamo questi soldi, quindi se già AICA non può fornire questi 5.000 utenze come dovrebbe rifornirle 20.000? Intanto il sindaco Vincenzo Corbo, a margine del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, ha chiesto lo stato di preallerta e disposto l'attivazione del centro operativo comunale. La mobilitazione potrebbe non fermarsi qui, in assenza di soluzioni concrete non si escludono nuove iniziative di protesta nei prossimi giorni.
Una breve pausa, poi una bella storia legata alla devozione per Sant'Agata. Per decenni è stato un mistero. Nel 1928 un giovane devoto di Sant'Agata aveva realizzato un busto e una varetta della martire di Catania, ma dell'opera si erano perse le tracce. Il giallo ci porta oggi alla casba di Cibali. Adelaide Barbagallo. Lo sguardo dolce, i particolari curati nei minimi dettagli, una devozione antica per la patrona di Catania, una storia che ci porta indietro nel tempo, a quasi 100 anni fa, e che solo adesso svela il suo mistero. Questo busto di Sant'Agata assieme alla varetta sono stati realizzati nel 1928 da un ragazzo, si chiamava Giuseppe Musumeci, aveva appena 17 anni, morto poi durante il servizio militare a 20 anni. Ma la morte di Giuseppe che fine ha fatto l'opera d'arte dedicata a Sant'Agata? I primi a tenerla in casa furono i genitori del giovane, che poi la diedero a una zia, alla sorella del papà, ma questa, dovendo traslocare, l'affidò a una famiglia e qui il filo si interrompe. Non sapevamo che fine avesse fatto, fino a quando, ritrovando in maniera roccambolesca una vecchia foto di una processione fatta da piccoli devoti, ha innescato la ricerca. Determinante l'intervento dei ragazzi della casba di Cibali. Alessandro, il figlio del signor Musumeci, che vive a Treviso, ci ha contattato e da lì abbiamo iniziato una ricerca chiedendo a tutte le persone un po' più grandi del quartiere se si ricordassero di questo fercolo. Tramite varie ricerche siamo riusciti ad arrivare al nome del signor Cardì. Il signor Nino era bambino. Si era sparsa voce che una signora che era via Torrente mi pare, doveva disfarsi di una varetta di Sant'Agata. Mio padre non ci ha pensato neanche mezza volta, ha preso la cosiddetta lapa, giusto? Mi ha detto vieni con me. E abbiamo preso questa varetta e l'abbiamo messa sul mezzo. E adesso eccola qui, il signor Cardì, su indicazione del padre nel periodo di Sant'Agata, ogni anno porterà nella chiesa madre di Cibali, Madonna delle Grazie, l'opera di Giuseppe Musumeci, appassionato devoto di Sant'Agata. Un ospedale senza lacrime dove farsi curare sono orsacchiotti e bambole, quindi l'ospedale dei pupazzi, un progetto internazionale condiviso dalla scuola San Domenico Savio a Catania che aiuta i più piccoli a superare la paura del camice bianco. Desiree Ferlito. Tu hai paura del dottore? Sì. Sì, perché io mi sono fatta una volta la fleb e mi ha fatto molto male. Peluche sul lettino, cerotti colorati e tanta fantasia. All'ospedale dei pupazzi la paura del camice bianco si cura giocando. Un'iniziativa educativa internazionale pensata per aiutare i bambini tra i 4 e gli 8 anni ad avvicinarsi serenamente al mondo della sanità. È un'esperienza bellissima perché non solo imparano i bambini a non avere paura, ma anche e soprattutto imparano alcune nozioni di anatomia. Alla San Domenico Savio di Catania i piccoli diventano genitori premurosi e accompagnano i loro pupazzi malati in un vero e proprio percorso ospedaliero simulato che diventa un viaggio di fantasia a misura di bambino. È caduta da un grattacielo. Da un grattacielo? Sì, la broncopolmonite, una malattia al cuore e ha ingoiato un calzino e si è rotta la gamba destra. È caduto da un albero. Stava inseguendo gli uccelli perché voleva imparare a volare. Ho bisogno degli occhiali e gli fanno male i denti. A curarli sono studenti di medicina trasformati per l'occasione in pupazzologi, pronti a spiegare ogni gesto con parole semplici e rassicuranti. La diagnosi è confermata. Piano piano abbiamo fatto vedere dalle figure più grandi a quelle più piccole. E a quanto pare non riesce a vedere le figure più piccole. L'obiettivo è chiaro, trasformare l'ospedale da luogo di paura a spazio familiare, riducendo l'ansia legata a visite mediche ed esami clinici. Un gioco educativo che unisce prevenzione, empatia e formazione e che dimostra come a volte la medicina migliore cominci proprio da un sorriso. Gli devo fare sempre le coccole quando sta male, quando si sente un po' che ha dolori. Breve pausa, ampia pagina dedicata al calcio, le siciliane con gli impegni di Palermo, Catania e Trapani.
C'è il calcio, oggi alle 19 a Marassi c'è Sampdoria-Palermo, Rosanero a caccia della terza vittoria consecutiva, ipotesi turnover per Inzaghi. Marco Gullà. Siamo consci della nostra forza, delle difficoltà della partita, ma siamo anche convinti di andare a fare una grande gara. Ecco. Oggi a Marassi alle 19, nel turno infrasettimanale di Serie B, il Palermo non può fermarsi. Deve continuare a correre per inseguire Venezia, Monza e Frosinone. I blucerchiati però sembrano in ripresa, soprattutto dopo la vittoria di Modena. E poi c'è l'ex Brunori, voglioso di riscatto, dopo l'addio a gennaio dal Palermo. Chiaramente io penso che piano piano verrà fuori e anzi, secondo me potrà anche dire la sua in ambito playoff, perché è una squadra completamente rivoluzionata con giocatori molto forti, adesso ha un'identità, una bella partita e insomma bella, come dicevo prima, in un bellissimo stadio e siamo pronti per fare una grande gara. Inzaghi sta valutando l'ipotesi di un mini turnover contro la Sampdoria, potrebbero quindi esserci alcune novità di formazione, anche se le scelte definitive verranno prese soltanto a ridosso del match. Una certezza riguarda Palumbo, che ha scontato la squalifica ed è pronto a riprendersi una maglia da titolare. Sul centro-sinistra Jonsen è in pole per il debutto dal primo minuto, mentre al centro dell'attacco ovviamente ci sarà poi Ampalo. Però la profondità della rosa, come dicevo prima, mi dà la possibilità di essere molto sereno da questo punto di vista e poi cercheremo di fare una grande gara, perché in Serie B per vincere ci vogliono grandi partite. E sempre oggi alle 20:30 Catania in campo per il turno infrasettimanale del campionato di Serie C. Al Massimino arriva il Cerignola, che giusto qualche giorno fa ha castigato la Salernitana. L'allenatore toscano avverte sulle insidie del match. Francesco Triolo. Il Catania torna in campo dopo la sosta forzata dal rinvio del derby con il Trapani. Alle 20:30 i rossazzurri affrontano il Cerignola al Massimino nel turno infrasettimanale del campionato di Serie C. Avversaria insidiosa, la squadra pugliese che ha appena battuto la Salernitana, ma Mimmo Toscano nel presentare il match non ha nascosto la fiducia e l'ottimismo. Sarà una gara difficile, però sono convinto che i ragazzi faranno una grande prestazione, perché in questo momento ci vuole fiducia, ci vuole che ci si creda ancora con più forza, che si abbia l'equilibrio giusto, che a me sta bilanciare lo spogliatoio dal punto di vista emotivo, che non può essere il fenomeno una settimana prima, magari uno che sembra che non ha giocato mai a calcio la settimana dopo. Sta a me bilanciare queste cose, dare la consapevolezza, la fiducia e il crederci fino alla fine alla squadra. Vuole continuità, Toscano vuole cancellare la sconfitta col Sorrento, il tecnico ritrova Casasola che ha scontato la squalifica e riprenderà il suo posto a destra, non c'è Miceli fermato dal giudice sportivo, dietro gioca Carnielutti come centrale difensivo, Pieraccini come braccetto di destra, assente di Tacchio in mediana Corbari e Quaini, in avanti Jimenez e d'ausilio di supporto a Forte, ma al di là degli uomini Toscano avverte. Ci vorrà una partita con un approccio giusto, con l'atteggiamento giusto e capire che i momenti più pericolosi saranno quando abbiamo la palla noi, che loro è una squadra che difende con tutti gli effettivi, aspetta il tuo errore per ripartirti con giocatori di gamba e di qualità. Quindi il momento peggiore è quando c'è la palla tu devi avere la pazienza, la lucidità e la qualità di portare la partita nel binario che vuoi. Se ci riuscirà lo vedremo insieme con diretta stadio su Telecolor dalle 20, 3 ore live con il pre-partita, il racconto del match e le parole dei protagonisti al termine della gara. Il Trapani ospita oggi al Provinciale il Benevento capolista, ancora una trasferta invece per Siracusa, impegnato a Cosenza. Sergio Colosi. Un Trapani ridimensionato, riposato, senza Ronica in panchina e senza tifosi in curva, prova oggi al Provinciale a fermare il Benevento capolista. Quella granata con 16 acquisti e 14 cessioni è la formazione più rinnovata e indebolita dopo il mercato, anche se il tecnico Aronica, squalificato e sostituito in panchina dal vice Spataro, è fiducioso. Chiaramente poi il campo decreterà quello che succederà, però sono molto fiducioso perché credo in questo gruppo e chiaramente gli obiettivi sono cambiati notevolmente, questo è senza dubbio leggibile, però ripeto, ho molta fiducia e credo che in queste partite importanti che andremo a affrontare, le prime della classe, sicuramente vedremo anche di che pasta è fatto questo gruppo.
La chiusura della curva nord è un altro fattore negativo per una squadra che nell'ultimo turno ha riposato per il rinvio del derby di Catania. 7 gare in 27 giorni da oggi fino all'8 marzo per definire il futuro del club. Calendario impegnativo anche per il Siracusa, che con il pareggio di Potenza ha interrotto la striscia di 4 sconfitte. Seconda trasferta consecutiva per gli azzurri oggi a Cosenza, senza gli infortunati cancellieri Valente e Falla e lo squalificato Limonelli. Servono punti e vittorie per allontanarsi dall'ultimo posto. Prima di chiudere, un'ultima notizia di cronaca dell'ANSA. I giudici della quinta sezione penale del Tribunale di Palermo hanno condannato un trentenne foggiano a 6 anni e 6 mesi di reclusione per pedopornografia minorile e tentata violenza privata. Era accusato di aver adescato una minorenne palermitana utilizzando un falso profilo social. Io mi fermo qui, grazie per l'ascolto, vi ricordo la prossima edizione alle 14 e vi auguro una buona giornata.